Inizio a stendere il color corrector nell'angolo interno dell'occhio per coprire la zona d'ombra. Aggiungo poi il Maybelline 4-in-1 Perfector, stupendo, un prodotto per me mai più senza, e vado con un correttore di chicco nelle rughe d'espressione. Con un pennello piatto largo vado ad uniformare il tutto. Vi annuncio che è ritornata disponibile sul sito di ColourPop la palette di Twilight, e con un pennello a punta vado a prelevare questo bellissimo nero perché voglio ricreare il look della cantante Sophie per il video di Murder on the Dance Floor. Ha questo bellissimo look con un verde che è protagonista nella palette di Twilight, e inizio a disegnare la zona della transizione con questo nero, proprio perché nelle foto che vi lascio a lato potete vedere l'intensità del nero in contrasto con il verde smeraldo. Primer della Too Faced che vado a stendere per fissare al meglio il duochrome che vedrete. Con il polpastrello vado a prelevare l'ombretto che si stende con una facilità estrema. Come vedete dalla foto, vado a riempire solo la palpebra, cerco di non sbordare perché il look è molto definito, non finisce ad occhio di gatto ma va solo a coprire la zona dell'arcata palpebrale. Mi aiuto con un pennellino piatto e vado a stendere l'ombretto nella zona della palpebra cercando di definire e delimitare il tutto. Sporco il polpastrello e lo vado a distribuire nella riga ciliare inferiore. Come potete vedere, questo duochrome è meraviglioso e si chiama Leone e Agnello, in onore alla saga ovviamente di Twilight. E il leone si innamorò dell'agnello. Primer di Essence per andare a definire e allungare le ciglia. Per dare un po' di luce vado a prendere Edward, questi bellissimi glitter, e cerco di distribuirli sulla palpebra. Mi aiuto con un po' di setting spray e vado anche a utilizzare un pennello per depositare al meglio i glitter proprio nella zona centrale della palpebra, come da foto che vi allego. Con un pennellino di precisione angolato vado a disegnare con l'ombretto nero una riga sopra le ciglia superiori. Il tratto, come vedete, è netto e non sborda, non finisce a mo' di eyeliner. In questo
questo duo di Essence, blush e illuminante, vado a prendere quest'ultimo e lo posiziono nell'arcata sopraccigliare. Facendo ciò cerco di andare anche a smorzare i toni un po' del nero, renderlo meno netto e più fumoso. I Love Extreme per le ciglia superiori, invece questo mascara preso da Stylevana è un mascara di precisione, lo vado a dare nelle ciglia inferiori. Vado a dare un po' di colore all'incarnato scaldandolo sempre con questo blush molto discreto e poi vado a disegnare le labbra perché mi attende un rossetto protagonista e utilizzo il rosso glitterato di Chiara Ferragni, ormai caduta in disgrazia, per cercare di completare il look. Look finito. Credo di esserci riuscita più o meno, insomma il verde è sicuramente un colore da serata, proprio da pista da ballo. Fatemi sapere che cosa ne pensate, noi ci vediamo al prossimo video. Un bacio!